Amo il mio lavoro. Dove fa più male? Sul velluto. Meglio di così. Si muore. Ammiratemi un po'. Facciamolo. Non essere invidioso. Offresi asce. Cercasi vittime. Sì! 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 Guarda e impara. Vieni a giocare con me. Troppo facile. Ovunque vado. Lascio una scia di sangue. Questo sì che è muoversi. La specialità di Draven. Non Draven. Draven! Sì! Andare per il sottile? Non è da me. Sì! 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 Sentito? È la morte che bussa. Sono proprio un bel vedere. Diffidate dalle imitazioni. Beh, lascia. La prendo io. Draven lo fa... Con stile! Indietro. Ho tanto dolore da dare. Perfezione. Presente. Roba mia. Che uomo che sono. Sì! Sì! Qualcuno vuole un po' di Draven? E andiamo. Ma grazie. Serve un'ammazzatina? Draven saluta. Draven si avvia all'uscita. Hoa! Hoa! Hoa!